Se sai dov'è il tesoro, acqua in bocca Grazie giovanotta gentile Oggi è un signore del destino Perché ancora l'avventura della tua vita? Io e te diventeremo amici in questo viaggio, ne sono certo Il ragazzo non tornerà, amore mio non ha chance Lui e quella nave non torneranno mai più indietro Dal capolavoro di Robert Lewis Stevenson Una miniserie evento in due parti L'Isola del Tesoro Domenica alle 21.35 Solo su Sky 1